aria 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 che c'è aria che vuoi sempre aria aria ma cos'hai ma sei diventato un atto sempre che mi disturbi no no non è che ti disturbo ma cosa ne pensi che Salvini della Lega ha preso tutti tutti sti voti in Sicilia non lo so mi sembra una cosa strana prendere questi voti in Sicilia uno della Lombardia bravo ottimo dopo lo pensavo che mi facevi questa domanda lo sai cos'è allora quelli non sono siciliani che hanno votato Salvini saranno figli di piemontesi o gente emigrata qua per motivi di lavoro o in Sicilia o hanno ristoranti o hanno liti balneari cose turistiche perché parlavo già l'atia io siciliano doc gli davo il voto a Salvini ma gli davo una minchia a Salvini non il voto devi capire tu Peppe io nome e cognome Adia e Adia di nome e aria di cognome con la A maiuscola gli davo il voto a Salvini ma che ti fa dire la testa chissà che imbrogli ci sono poi certo può capitare che un siciliano simpatizza per la Lega però è quel siciliano che non è figlio di padre giusto hai capito ci sarà qualche emigrata che non è manco siciliana ma intendiamo quei figli bastardi ma parliamo chiaro solo i figli bastardi si possono comportare così noi figli giusti e tradiscono la nostra terra siciliana hai capito ah ho capito si può essere pure come dici tu sai ma ma che ne pensi tu questo che farà a tutti sti emigranti li manderà a fare questo fare quello ma cosa può fare ma che deve fare se prima è stato lui a firmare la legge per fare venire gli emigranti in Sicilia abbiamo capito in Sicilia giusto ora mi raccontate il conto solo quei quattro coglioni l'hanno potuto votare in Sicilia perché se avevano le palle non gli davano di votare lui ah sì questo è pure giusto va bene va ti lascio perché devo andare a lavorare ma ancora sbonti alle 21 minchia ma sempre alle 21 mai 21 un minuto sempre alle 21 e così non funziona non si può uscire più e ora arriva l'estate ci dobbiamo divertire hai capito va bene va ci sentiamo dopo ciao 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 Peppi ciao ciao